salvatori, occhio a Gozzi, Petrelli, Cappellini al limite dell'area, non riempie tanto l'area la Juventus fixturely, Capellini al limite dell'area, non riempie tanto l'area la Juventus Vediamo cosa succede Occhio a Gozzi, Petrelli, Capellini al limite dell'area Non riempie tanto l'area la Juventus Vediamo cosa succede Saltatori, occhio a Gozzi, Petrelli, Capellini al limite dell'area Non riempie tanto l'area la Juventus Vediamo cosa succede I don't wanna waste what's left The storms we chase are leading us And love is always